La canzone incontra Nesli ai Wind Summer Festival, ciao! Ma che figata bella canzone! Sono... Ti piace il nome? Sì, sono benissimo. Oh, meno male! Ma sa, ci faccio una canzone, mi sa, che si chiama Bella Canzone. Oh, guarda caso, chissà come mai! Sono benissimo! Sei appena sceso dal palco, come sono andate le prove? Una figata! Cioè, credo che la domenica dovrebbe essere sempre così. Uno si sveglia, mangia una roba, vedi un po' di gente, canta il pezzo. Invece di andare al mare, sì, siamo di, qua. Invece di fare mille altre cose, questa credo la metto al primo posto della domenica. Cosa dobbiamo aspettarci dalla tua esibizione? Un casino. Ahimè, sono solo 3 minuti e 30, però sembrerà di più. E il pezzo Viva la Vita, che è il mio nuovo brano, e quindi aspettatevi un degenero. Appunto, com'è nato questo brano? Con la voglia di gridare viva la vita in tempi così incerti, credo che la cosa più trasgressiva è quella di gridare viva la vita. Sarebbe più facile dire la vita è una merda o qualunque altra cosa del genere, o dire che fa tutto schifo, e invece no, io mi oppongo, e quindi la missione era un po' questa, dai. Cosa dobbiamo aspettarci invece dal tuo nuovo album? Ma sai che mi sa che è il più bello che ho fatto? L'ho finito in questi giorni, ho già il titolo, l'idea della copertina, il concept, non so quando uscirà, però quest'inverno sarò in tour, qua a Roma il 16 novembre al Quirinetto e Milano il 29, quindi beccatevi i biglietti perché probabilmente qualche pezzo del disco nuovo magari lo suono, e credo che poi il disco comunque uscirà dopo il tour. E invece qua si parla della canzone dell'estate, qual è il tuo tormentone dell'estate per eccellenza, e se ce lo canti? Mare, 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 ma che voglia di arrivare da te, da te. E questa era mia, ma non perché sono vecchio, perché comunque è un brano che mi piace tanto, l'ho portato anche come cover a Sanremo nel 2015, e quindi dai, resto fedele. Allora, ti ringraziamo, e se vuoi fare un saluto a tutti gli amici di Bella Canzone. Un saluto pieno di amore a tutti gli amici di Bella Canzone. No.